Sottapera di Potenza, la nuova stagione di musica dal vivo ad ingresso gratuito come sempre, protagonista il jazz, sentiamo, grazie a Napoli. Tornano gli imperdibili del Sottapera, doveva essere un quartetto ad inaugurare la stagione, ma per un'improvvisa indisposizione del bassista, Sal Genovese, si sono ritrovati a suonare in tre. Ai potentini Francesco Giamberso, Alita Stiere, Luciano Brancati e La Batteria, duo già consolidato nella collaborazione, si è unito Canio Coscia, sassofonista di Venosa, ma collega di Conservatorio dei primi due, al Gesualdo da Venosa di Potenza. Il trio ha voluto inaugurare la propria stagione concertistica in regione con un autentico tributo a due grandi del jazz, George Gershwin e Cole Porter, due grandi del musical e compositori di canzoni che sono diventate standard di questo genere, continuamente riproposte con arrangiamenti nuovi e più moderni da musicisti e cantanti anche nostrani. Basti ricordare Night and Day e I've Got You Under My Skin. E alla Vineria Sottapera stasera alle 21.30, esibizione live.